fiocchi, vicoli di librizzi, giusto Maria? Sì, giusto, giusto, sì. E qui avete organizzato un presepe nelle casette di librizzi. Sì, Andiamo sì, a scoprirle. Cosa avete preparato? Qua abbiamo la massaia, abbiamo la signora, le signore e una casetta Ma sono proprio case, diciamo, disabitate. disabitate quindi... che noi abbiamo portato un'altra volta a essere abitate. E quindi qui entriamo, diamo un'occhiata. Cosa sta facendo esattamente? Stiamo impastando semplicemente farina e acqua per poi dare vita ai maccheroni. Ecco, un procedimento che parte dalla pasta, ma poi, come stiamo vedendo, si estende alla parte più creativa, no? Quella dei maccheroni. Ma non c'è il ferro interno, come mai? E oggi no, però, perché io non sono capace a farlo tanto bene. Però la maggior parte delle persone li fa non col ferro. La chiamiamo in dialetto avinca. Quindi queste verranno senza buco, Questi sono senza buco. ma saranno buoni lo stesso. Certo, certo. Ecco, fatto questo lavoro, quindi si fa, quindi dalla pasta passiamo a questa sorta di Sì, filoncino. e si fanno per fare pezzettini. Così facciamo dei pezzettini. Questa è su per giù la misura, poi si taglia così. Un e poi 3 cm 4, si e poi stende si ancora. stende. E poi vedo che si mettono ad asciugare lì. Sì, li mettiamo qua, così. Si cercano di fare tutti quasi della stessa misura. Che questo è anche uno strumento importantissimo. Certo, questo è Ugrio. Esatto. E spieghiamo cos'è a chi non lo conosce. Allora, il crio praticamente la dico in dialetto. Sì. Allora, si usava una volta, praticamente pure oggi alcune che fa il pane, si fa la farina, in dialetto si dice si cerne la farina, in modo che la parte tutta pulita va giù e sopra in alto rimane la crusca. Che si dava e si dà agli animali, per esempio ai maialini. Si fa l'impasto con dell'acqua e si dà ai maialini, ma si dà anche alle galline la crusca bagnata con dell'acqua. In questo Dicevano tanto che è buona per fare le uova, che le galline producono più uova. In questo caso è un supporto per far asciugare Sì. i maccheroni, ma quanto tempo devono stare così? Guardi, di solito c'è il sugo pronto, si finiscono i maccheroni, mezz'ora e già si possono cuocere. Si fa un bel sugo con carne di maiale, carne di vaccina, salsiccia e le bellissime polpette. Una volta mettevano anche l'uovo bollito nel sugo. Un'operazione che dobbiamo dirlo, qui lo stiamo facendo nel presepe, ma in Sicilia si fa a casa tutte Sì, le domeniche, tutte possiamo le domeniche, dirlo, no? Tutte le domeniche, il pranzo domenicale è fatto con i maccheroni. Quanti maccheroni ha fatto lei nella sua vita? Tanti, perché a casa mia quando c'era mia mamma il pranzo domenicale erano i maccheroni. Tutte le domeniche si facevano i maccheroni. Ecco, da 1 chilo di pasta, quanti maccheroni si riescono a fare? In genere non si misura a chili quando si fanno i maccheroni, ma a giunte. Aiunte. Certo, una giunta di farina e un uovo. E di solito la pasta dei maccheroni si impasta con farina e uovo senza aggiungere acqua. E allora abbiamo, La classica che faceva mia mamma, poi ci sono delle varianti, Sì. perché nelle varie parti della Sicilia magari ci possono essere delle varianti, Sì. no? Ecco, abbiamo dato delle chicche, dei piccoli spunti, ma il consiglio che lei si sente di dare ai giovani? di imparare a fare la pasta in casa, perché non c'entra niente il sapore della pasta fatta in casa con quella E portare comprata, avanti le tradizioni di un tempo comunque. a meno che non sia in un pastificio. Ecco, l'esperienza del presepe di Librizzi. Stare Bellissimo. qui a contatto con tutte le persone che osservano questi antichi mestieri. Bello. Una bella esperienza. Allora E possiamo... far rivivere il paese, per conoscere il paese a tante persone che magari dice Librizzi dov'è? Boh, in cima a una montagna. Oggi abbiamo visto che c'è gente di tanti posti, da Messina che viene, da E allora, dei posti visto che lontani. lei mi ha dato l'assist, spieghiamo come si fa a raggiungere Librizzi, perché basta uscire a Patti. Allora, si esce a Patti all'autostrada e ci sono due opzioni.
Una, prendere la scorrevole che sale qua a Librizzi. Lei continui a lavorare, che noi In facciamo 7 vedere. minuti si arriva, diciamo, no, in 7 minuti, già 13-14 minuti si arriva alla Contrada Colle e poi si sale che sono 4 chilometri. Un'altra invece si può fare, si esce all'autostrada e si fa il giro del paese di Patti, un altro bellissimo paese da visitare, diciamo, è una cittadina più grande, però si può fare tutto il giro di Patti e poi si sale. Io direi che abbiamo dato tutte le informazioni, non possiamo che augurare buon anno a tutte le persone Grazie. che ci stanno guardando e mi raccomando, preparate i maccheroni e il sugo buono. Certo. Buon anno! Grazie, auguri, grazie. I bei gusti di una volta, ma sicuramente c'è tanto altro da scoprire. Io vi seguo, vi seguo, vediamo un po', perché è anche bello caratteristico passeggiare qui per Librizzi. Ma durante l'anno come si vive a Librizzi? Durante l'anno si vive normalmente come un piccolo borgo, si fanno, si va a lavorare, non ci sono grandi aspettative, però d'estate è molto animato. E qui cosa abbiamo? Abbiamo la Qui la facciamo... dimostrazione della ricotta. C'è il signore che gentilmente si è offerto di farci vedere come si fa la ricotta. Cosa abbiamo fatto, signor Intoni? Roba fatta all'antica, come la facevano i nostri bisnonni, non i nostri nonni, i nostri bisnonni. E cosa abbiamo fatto? Raccontiamolo. Prima abbiamo messo a bollire il latte. Latte a riscaldare alla media di 40 gradi, 35-40 gradi al massimo, poi si mette il caglio. Ecco, Ecco- il caglio, ecco già la il caglio, cagliata. molti ci chiedono, ma che cos'è il Il caglio? caglio è il stomaco del cappetto, dell'agnello, il vitello, dove va, quando si mangia il pappo e il latte, va nel caglio, nello stomaco. Poi si raccoglie quando si ammazza, quando si scanna il cappetto, agnello, e si fa il caglio. Ecco, si mette il caglio e cosa succede? Il latte Coula, quaglia diciamo all'antica, Sì, sì. Quaglia. Poi si rompe, già c'è la cagliata, poi ma si fa si il rompe formaggio. cosa significa? Perché si crea una sorta di... Eh, Ah, ecco qua, si crea una patina e si raccoglie una parte, diciamo. si fa il formaggio. E questa è la famosa tuma, no? Questa è la famosa tuma. Che è anche un formaggio morbido. Morbido. E da qui adesso cosa accade? Poi già lo rompiamo, si rompe e si fa il formaggio, già lo raccogliamo il formaggio. Ecco, ma per fare la ricotta che differenza c'è? Subito dopo si rimette sopra, si riscalda, si porta alla media di 85-90 gradi e si fa la ricotta. E allora io mi allontano qualche minuto, poi torno, quanto tempo ci vuole? Ma è un 3/4 d'ora, già appunto, se c'è qualcuno che si mangia la cagliata, già siamo pronti a raccogliere la tuma. Allora noi raccogliamo la tuma, io faccio un giretto in questo presepe e poi però vedo qui un altro amico perché non ne possiamo fare a meno di parlare anche con questo amico. Da quanti anni fa questo lavoro? C'era mio papà che faceva questo lavoro, però io non mi sono imparato. Ma Ho sbagliato. Ah, quindi lei non sa fare la ricotta, Non la sa fare la ricotta. ma la sa mangiare sicuramente. Sì, ci sono dubbi. Ma cosa significa stare a contatto con la natura tutti i giorni, con... È la cosa più bella. Accudire gli animali è pure una cosa bellissima. Ma ecco, questo latte è di capra o di pecora? No, è pecore e Di mucca. pecore e mucche. Pecora e mucca, si possono mescolare, non succede Si può niente. mettere capra, pecore e mucca, tutte e tre insieme. È un preparato Ecco, ma bellissimo. la ricotta migliore, come avviene? Perché qualcuno preferisce il formaggio di pecora, altri di Sono capra. gusti e altri- gusti. Io preferisco tutti i tipi di... Lei mescola tutto? Io per lo più tutti e tre tipi di animali, sia capre che mucche e pecore. Ti diano Tinta. Allora, cosa stiamo facendo? Un po' di incogliata a questo piccolino qua. Questa si gusta calda così, no? Qualcuno? Qua, andiamo alla signora così domandiamo, chiediamo pure cosa ne pensa la signora. È un mestiere un pochettino pesante, però chi lo fa di passione, io da 60 anni che faccio questo lavoro. 60 anni. 60 anni. E quindi All'età di 6 anni.
E quanto formaggio ha fatto? Indescrivibile. Un attimino gli do il... Indescrivibile. Mio papà quando io avevo 6 anni ha comprato la prima mucca, da 6 anni che io faccio questo lavoro. E quanti animali ha? Sono curioso. Io sono da solo, per come mi scrivi, solo da capre e pecore sono 100. E riesce ad accudirle tutte da solo? Tutto da solo. Faccio tutto da solo. Io vedo la signora, la sta assaggiando. Signora, ma che gusto ha? È sempre panna, Sembra panna. sempre panna. Spettacolare, grazie. Non me l'ha data ancora una Dobbiamo sapere perché devo sentire. Da dove venite voi? acqua dolci. Di Sant'Agata Militello. A Sant'Agata di Militello per assaggiare questa tuma di Libriz. Eccola qua, vediamo, voglio vedere, A guardare voi. vediamo il gusto. Vieni qua, dai. Buonissimo. Ma si mangia Buona. col pane o senza pane? Ho il pane consato. Io non ne ho pane. Signora, lei. Allora, intanto che continua la degustazione, io la lascio. Ci Vuoi vediamo tra, assaggiare? no, Vuoi assaggiare? ci vediamo tra un pochino perché voglio vedere la ricotta. Proseguiamo. Proseguiamo per questi vicoli che è veramente affascinante. E quindi avete ridato vita proprio. Sì. Qui dove siamo arrivati? Qua siamo arrivati in una vecchia bottega dove qua abbiamo pensato di fare la polenta e la zuppa di ceci e una cosa che non molti conoscono, il pane fritto col vino. Un po' che osservo questo pane e sento nella di qua, nella di là, nella di qua, nella di là e nella, eccola qua. Ed eccola qua perché? Perché qui abbiamo una pietanza abbastanza corposa, abbastanza ricca. Che cos'è? Allora, questa è una zuppa di ceci che è stata preparata con le cotenne e con tante verdure. Ma io vedo tanti colori, mi può descrivere un po' così vediamo Sì. se qualcuno a casa la vuole fare, magari chi lo sa. Sì, come no. Allora, a parte le cotenne e i ceci, ci sono le patate, ci sono i pomodori, c'è il sedano. E come si fa? Si mettono a cuocere tutti insieme? Si mettono a cuocere tutti insieme, richiede tanto tempo. Perché Quanto tempo? un po' di ore. Un po' di ore. E poi si mangia così da solo oppure si accompagna col pane che abbiamo visto L'abbiamo prima? accompagnato, lo mettiamo nelle ciotoline, lo accompagniamo con le crostine di pane casereccio. Però mi accompagni perché qui vedo altre pietanze particolari, che cos'è? Allora, qua l'amico Davide L'amico con Davide Isabella che ha detto alla frittura, no? alla frittura, alla polenta. Alla polenta, ma siamo in Sicilia. Però Noi li chiamiamo frascatole. Come li chiamate? Frascatole. E ora li andiamo a vedere. Ma in- Vengono fatte in tante zone della Sicilia con la semola di grano duro, ma noi li facciamo con la farina di mais. quindi non solo polenta al nord Italia, ma polenta anche in Sicilia, Ma anche in Sicilia. che qui si chiama frascatole. Vabbè, non andiamo a indagare, ma cosa stiamo facendo qui? allora, il pane fritto. Qui stiamo facendo il pane fritto, abbiamo del pane casereccio, rafferma. Ma io che vedo viene- qui anche, che cos'è Viene questo? inzuppato nel vino e poi viene immerso nell'olio bollente per friggerlo. Allora, andiamo alle frascatole. Chi mi porta alle frascatole? Chi mi porta? Sempre lui, sempre Davide. Davide, che cose? Ma queste cose? Allora, questo è sugo? questo è un ragù Ah. di carne per accompagnare polenta o le frascatole come le chiamiamo noi, e accompagniamo la polenta semplice con il ragù, oppure ce l'abbiamo anche la versione con i broccoli, perché tradizionalmente qui si usa farlo con i broccoli oppure con il finocchietto selvatico, un po'. Ricordiamo tante per varianti. gli amici che ci stanno ascoltando che siamo a Librizzi, siamo a Librizzi. pochi chilometri da Patti, Da Patti, sì. e diciamo C'è come di si Messina. raggiunge Librizzi, che è un presepe, arrivando da lontano è proprio un presepe Un naturale, presepe, no? Sì. Sì, è molto bello sia da visitare che anche per viverci. Non è molto lontano dai caselli dell'autostrada, si può raggiungere arrivando con
lo scorrimento veloce che arriva a Bivio Colle e da Bivio Colle si sale a Librizzi Centro. Allora io vado dalla mente storica perché qui vedo qualche vedo dall'espressione che questa è la mente storica. Tutti questi cibi vengono apprezzati mentre la gente passeggia. Certo che sì. Cosa E dicono? ritornano e riprendere di nuovo la porzione. Ma la gente cosa dice quando vede questi Che prodotti? sono buonissimi. Allora, li facciamo Ci vedere hanno ancora. fatto dei complimenti veramente, Allora, perché perché piace? sono delle tradizioni antiche che noi rispettiamo tutti gli anni e la gente è rimasta contenta e ci ritorna volentieri. Il suo nome? Cavalieri Franca. Allora, signora Franca, io la saluto, le auguro buon anno Anche a lei tanti e auguri. continuiamo il nostro giro in questo magnifico presepe di Librizzi. Buona continuazione. Grazie anche a voi. Allora, io vado nell'altra casetta, vediamo, ci sarà qualche altra pietanza da mangiare, suppongo. Sicuramente, il pane fritto, il pane caldo. Qui è veramente tutto buono, speriamo che ritrovo. Ah, eccole qua, proseguiamo il nostro giretto perché sono belle queste feste di Natale, eh? Pane cauto, Pane condito. pane condito. E la signora già sta sistemando, sta mettendo a posto. Com'è andata questa serata? Bene. Vi siete divertiti? Sì, tantissimo. Tanta ammirazione, suppongo, delle persone. Sì, certo. Buona continuazione. Grazie. Sento la banda che suona, ci avviciniamo. Maria, ma qua si stanno proprio divertendo. Infatti è una serata diversa, di insegnare l'energia. Siamo qua.